Suggerito da Chiara Mazotti Ah, tu pensavi che io fossi una da anno domini 1921 Anna Akhmatova Ah, tu pensavi che fossi una che si possa dimenticare e che si butti pregando e piangendo sotto gli zoccoli di un baio O prenda a chiedere alle maghe radichette nell'acqua incantata e ti invii il regalo terribile di un fazzoletto odoroso e fatale Sei maledetto Non sfiorerò con gemiti o sguardi l'anima dannata Ma ti giuro sul paradiso, sull'icona miracolosa e sull'ebbrezza delle nostre notti ardenti Mai più Tornerò da te